E' l'Italia che cambia, è l'Italia che pedala Sui sentieri differenti, ecologici e coerenti Quest'Italia che cambia, non puoi fermarla ormai Quest'Italia che cambia, siamo noi Chiange, chiange, Maria Il teatro è cambiamento per definizione Perché nel teatro tu sei portato continuamente davanti ai tuoi limiti E hai una scelta O cerchi di lottare per rompere questi limiti e andare al prossimo limite Oppure ti fermi e cambi strada Il teatro è cambiamento interno Può dare anche un cambiamento, creare qualcosa all'esterno Quello che sento io del nostro lavoro è proprio quello di mettere un seme I nostri spettacoli non raccontano storie concrete Sono un qualcosa in cui vieni immerso Risveglia in te qualcosa che avevi già dentro Teatro Cantiere è una compagnia teatrale e oserei dire anche un modo di vivere È un'esperienza artistica e umana Siamo una compagnia di teatro che fa teatro di ricerca Il teatro di ricerca nasce negli anni 60 Abbiamo deciso di muoverci in quest'ambito C'è quello della ricerca teatrale Ovvero non fermarsi a quelle che sono le poetiche preesistenti Cercare nuovi modi di comunicazione C'è una ricerca sull'uomo, su se stessi, sulla propria personalità, sulle proprie possibilità Abbiamo fatto delle scoperte incredibili, a mio avviso, sulla voce, sulle potenzialità che ciascuno di noi ha Sono cose importanti dal punto di vista artistico Ma in qualche modo risvegliano anche in te Come la sensazione di poter arrivare oltre Di poter fare cose che tu ritenevi impossibili Questa è una ripercussione, per esempio, molto forte Anche sulla vita quotidiana Ti fa capire che puoi non fermarti lì Ma puoi andare più in là I nostri spettacoli teatrali sono piuttosto versatili Siamo più facili ad andare in contesti più informali Perché quello che a noi interessa è incontrare le persone Un intervento che abbiamo fatto, che ha funzionato bene È stato di chiedere alle persone Volete che veniamo a casa vostra a fare lo spettacolo E l'abbiamo riadattato in versione casalinga Il nostro lavoro teatrale riesce ad adattarsi agli spazi in cui ci ritroviamo Tutto il nostro training è stato proprio quello di sfruttare questa visione e la relazione In modo tale che uno spettacolo può essere fatto quasi in qualunque condizione Riusciamo ad adattarci proprio perché abbiamo lavorato E abbiamo costruito tutta la nostra formazione artistica Basandoci sulla relazione e sulla visione vera dell'altro Teatro Cantiere è nato nel 2003 Non in Liguria ma in Toscana A Pisa Dove Sare Dio Siamo tornati dopo una residenza in Danimarca Dove abbiamo conosciuto un gruppo teatrale Che per noi è stata una rivelazione Si chiamano Odin Teatret E lavorano da tantissimi anni sul teatro e sulla ricerca teatrale Abbiamo cominciato a cercare di creare un gruppo In che modo? Facendo dei laboratori teatrali Provando a insegnare ad altre persone Quello che noi avevamo imparato in Danimarca Poi molto recentemente Cioè nel 2018 a gennaio Ci siamo trasferiti in questo piccolo paese di Piana Crixia Proprio perché avevamo voglia di creare una cosa nostra Il luogo dove noi stiamo in questo momento Nel paese di Piana Crixia L'abbiamo soprannominato la Casa Bianca E' la sede della compagnia Teatro Cantiere E anche dell'associazione Teatro Cantiere In Toscana dove stavamo Non potevamo permetterci assolutamente uno spazio così grande Poco dopo alcune persone Hanno deciso di venire a vivere qui con noi E piano piano si è creato appunto Da essere un gruppo teatrale Ma ad essere una sorta di comunità Qui in questa casa noi facciamo i laboratori Abbiamo organizzato laboratori sulla voce E sull'espressione fisica Piano piano questa casa Vuole diventare un centro culturale E un luogo anche di esplosione Dove le persone possono venire Proporre le loro cose Rompere con le dinamiche magari preesistenti Per me l'Italia che cambia E' la riscoperta di qualcosa che abbiamo dentro E che sappiamo che è sopito Le persone che determinano l'Italia che cambia Sono le persone che si sono svegliate Per me l'Italia che cambia E' qualcuno che decide di agire Per costruire una società Che è la società in cui vorrebbe vivere Quest'Italia che cambia Non puoi fermarla ormai Quest'Italia che cambia Siamo noi